La guerra è finita, si è fatto silenzio sull'Europa e sui mari intorno ricominciano di notte a navigare i lumi. Dal letto, dove sono disteso, posso finalmente guardare le stelle. Come siamo felici! A metà del pranzo, la mamma si è messa improvvisamente a piangere. Nessuno era più capace di andare avanti a parlare. Che da stasera la gente ricomincia a stare buona. Spari di gioia per le vie, finestre accese e stermine. Tutti sono diventati pazzi, ridono, si abbracciano. I più duri tipi dicono strane parole dimenticate. Felicità, su tutto il mondo è pace. Infatti, in quanto caso orribili passate per sempre. Non avremo più misteriosi schianti nella notte che girano il sangue. E il rombo ansimante dei motori le case non saranno mai più così mobili e nere. Non arriveranno più piccoli biglietti colorati con sentenze patali. Non più al davanzale. Per ore, mesi, anni. Aspettando due che ritorni. Non più le maiere lanciate sul mondo a prendere uno qua, uno là, senza preavviso. E sentirle perennemente nell'aria, notte e dì, capricciose tiranne. Non più, non più. Ecco tutto. Dio, come siamo felici. Dio, come siamo felici.